Eccoci di nuovo, stavolta con quello piccolo. Sì, allora, stavolta abbiamo quello piccolo. Aspettate, chiudiamo che è meglio. Ok, lupetti, ci siamo. Allora, vediamo qual è quello piccolo. Io ancora non lo so. Speriamo che è come quello blu. Allora, 3 e 1 e 2. Prima guardate voi. Ok. Sembra blu, eh? Tieni. Grazie. Oh, non è blu, ma è troppo carino. Ma non è blu, ma è troppo carino. Raga, però questa non è con le palline. Questa è con la schiuma da barba. Sentite il rumore? Raga, sembrava che usciva schiuma da barba. Io sono un demonio. Troppo bello, troppo bello. Guardale che carino. Aspettate, io faccio vedere la mia mano. Guardate che carino. Raga, facciamogli la coppettina, vediamo. Allora, prendiamo questo grande. Ok, allora, quello grande è molto più appiccicoso. Aspetta, non si appiccica assai, guardate. Invece questo non è appiccicoso, guardate, vedete? Invece qua, aspettate. Raga, questo è più appiccicoso. Cioè, di quanto è appiccicoso qua? No, scusate, però si appiccica. Allora, questo è più bello da squisciare. E questo di meno, perché qui ci sono le palline, non so se le vedete, aspettate. Vedete le palline? Ci sono le palline piccoline, queste cose di qui dentro. E invece, what? Scusate, qui dentro c'è la schiuma da barba che non si vede. È troppo bello.
Cioè questo sta dentro la mia mano e io me lo squiscio nella mia mano. Invece qua... Allora facciamo la coppiettina, che carino. Ok. Aspettate che ve lo faccio vedere. Vedete che sono carini. Allora aspettate, ho sete. Sono sempre io. Una goccia d'acqua. Allora posiamoli. Troppo belli da squisciare insieme. Allora sta uscendo la mia canzone e il mio, come si chiama? È il mio libro. Allora dai. Pacchetto per il mini squishy raviolo. Vedete che ok, mettiamolo dentro. Buonanotte mio piccolo caro. E chiudiamolo. Tac. Chiudiamolo. La cartina, riprendiamo la carta. E la mettiamo di sopra qui così. Beh, ok, super. Ed è ritornato come prima, come nuovo. Adesso prendiamo quella grande scatola, prendiamo lo squishy enorme. Volevo trovare quello con la schiuma da barba perché è più squiscioso, quello con lo slime. Mettiamolo dentro. Oppure qua ci sentiamo a dopo. Vai. Non si chiude più, perfetto. Ok, e si chiude. Chiuso. Così abbiamo i due squiscetti ravioletti. Ok, allora, come ben avete visto, questo piccolo, troppo carino, raga, raga, troppo carino, raga, troppo bello, ed è più squiscioso di quello con le palline, troppo bello, mi piace troppo, sono tutte in giallo, bel colore giallo. Raga, per oggi concludiamo qua. E niente, che vi devo dire? Ci sentiamo ad un prossimo video. Ok, seguitemi, mi raccomando. Non vi sto obbligando a seguire. Allora, praticamente
dobbiamo fare la foto. Raga, oh, stupendo. Ci vediamo ad un prossimo video. Ciao raga, da Foxa.